sei degno di aprire il sigillo, le porte del tuo regno. Hai spalancato per me tutti i miei giorni. Giova Jireh, sempre ti innalzerò ogni giorno, perché ogni giorno scopro di più di te. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Tutti i miei giorni, Giova Jireh, sempre ti innalzerò ogni giorno, perché ogni giorno scopro di più di te. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Leone della tribù di Giuda, sei degno di aprire il sigillo, le porte del tuo regno. Hai spalancato per me, leone della tribù di Giuda, sei degno di aprire il sigillo, le porte del tuo regno. Hai spalancato per me tutti i miei giorni. Giova Jireh, sempre ti innalzerò ogni giorno. Alleluia. Perché ogni giorno scopro di più di te. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Tutta la gloria è tua, tutta la gloria è tua, tutta Yahweh, prendila papà. Gloria a Dio, vogliamo darvi i benvenuti. Stasera siamo ancora qui per lodare il nome del nostro Dio. Vogliamo ringraziare il Signore per questi 21 giorni di digiuno e preghiera. Ne avevamo e ne abbiamo bisogno. Amen, alleluia. E vogliamo ringraziare il Signore, fratelli e sorelle. Il digiuno ci aiuta ad affrontare, voglio leggere insieme a voi, il digiuno ci aiuta ad affrontare diciamo gli attacchi dell'avversario. Il digiuno ci tiene fermi, non siamo agitati, siamo tranquilli, perché sappiamo che la battaglia non riguarda noi, la battaglia riguarda Cristo Gesù. Egli ha detto: io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. L'ha detto Cristo Gesù, non l'ha detto né un uomo, né una donna, né una denominazione, no. L'ha detto Gesù Cristo di Nazareth: io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. La chiesa di Dio, un uomo e una donna non può chiudere, amen, alleluia, non può chiudere le benedizioni di quella chiesa. È come un uomo e una donna, come Isabel che ha il padre che era un sommo sacerdote di Baal, si alza e dice: io chiudo le benedizioni della chiesa di Gesù. Non si può. Non so che qualche volta vogliono far credere qualcosa che non esiste, perché nessun uomo né donna può chiudere la chiesa di Dio, perché non è un uomo, una donna, è Dio stesso. Fratelli e sorelle miei, voglio leggere con voi la parola che dice: il nostro combattimento infatti non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potenze, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Perciò prendete la completa armatura di Dio affinché possiate resistere nei giorni malvagi e restare in piedi dopo aver compiuto tutto il vostro dovere. State dunque salvi, prendete la verità per cintura dei vostri fianchi, rivestitevi della corazza della giustizia, mettete come calzatura ai vostri piedi lo zelo dato dal Vangelo della pace, prendete oltre a tutto ciò lo scudo della fede con il quale potrete spegnere tutti i dardi infuocati del maligno. Ci sono dei dardi infuocati del maligno che noi dobbiamo spegnere, e fratelli e sorelle. Allora Satana, quando viene a essere denunciata, dobbiamo tenere conto che non è che noi vediamo Satana in sé, ma Gesù è chiaro con noi in Giovanni capitolo 8.
Giovanni capitolo 8, fratelli e sorelle mie, amen, alleluia, dice, voi siete figli, dice Cristo Gesù, ai scribi farisei, dice, voi siete figli del diavolo, che è il vostro padre, e volete fare i desideri del padre vostro. Egli è stato omicida fin dal principio e non si è attenuto alla verità, perché non c'è verità in lui. Quando dice il falso, parla di quel che è suo, perché è bugiardo e padre della menzogna. Satana attacca l'opera di Dio affinché l'opera non cresca. Satana manda i suoi agenti affinché la Chiesa diventa sua. Quando vede che la Chiesa non può diventare sua, comincia a cercare i membri più deboli, quelli che sono, diciamo, a tempo di Elia, un po' servivano il Signore, un po' Baal, e cerca di attirarli, perché fa la sua Chiesa notturna. Fratelli e sorelle, fa il suo gruppetto notturno. Allora quando viene a essere scoperto un figlio del diavolo, come dice Gesù in Giovanni capitolo 8, 44, attira l'altro e ti ritrovi che coloro che servivano Dio nella casa di Dio sono nei gruppetti notturni, fanno le loro cose notturni e minacciano gli altri di non venire in chiesa. Fratelli e sorelle, Gesù ha detto, quando i farisei e i scribi hanno detto di non dire Osanna, Osanna al figlio del Dio Altissimo, Gesù ha detto, se non li lasciate dire, le pietre parleranno. Amen, alleluia. Allora io non posso alzarmi per dire chiudo, perché ho un potere non di Dio, ma un potere satanico. Dico, io chiudo le benedizioni della Chiesa di Dio. Non posso. Allora vuol dire che Satana domina Gesù. Allora vuol dire che Satana domina la Chiesa di Gesù. Allora vuol dire che Satana ha l'autocontrollo sulla Chiesa di Gesù. Allora Gesù è morto per che cosa? Allora Gesù ha accettato i chiodi su quella croce per che cosa? Allora Gesù è morto dissanguinato, aveva sete, abbiamo dato accetto a per che cosa? Affinché di Isabel possano dire, io da ora in poi chiuderò e manderò via. Tu non puoi. Anche se le sedi sono vuoti, loderemo Dio. Se c'è gente o non c'è gente, loderemo Dio. Oh, Matashaka, per quello che Dio ci ha fatto grazia di toglierci l'affitto. Dammi un amen. Di toglierci l'affitto. Anche se verremo con delle giacche ben blindati. Fratelli e sorelle, i nostri padri come hanno servito Dio, ma per non cedere il compromesso con Satana. Ho dato la testimonianza più di 20 anni fa di un pastore d'Inghilterra. Fui invitato da una chiesa e disse che Dio ha messo nel suo cuore di aprire una scuola biblica. Lui andò a aprire una scuola biblica. Adesso non mi ricordo se era in Inghilterra o in America. E quando apre all'inizio non era a pagamento, allora i giovani venivano, si iscrivevano, ci si arrangiava, si faceva un po' l'orto per poter mangiare e due cose. Le spese cominciarono a gravare su di lui, a tal punto che hanno tagliato il riscaldamento e loro dovevano vestirsi bene e c'erano dei giovani determinati, pronti per Cristo Gesù, e dopo hanno tagliato la luce. Allora lui ha dovuto dire ai giovani di andarsene, era rimasto solo lui in quel stabilimento, solo lui a calcolare come poteva fare per risolvere quel problema. Vedeva Enel, che lì non è Enel, che è venuto a tagliare la luce e lui piangeva. Questo pastore si chiamava Giuseppe. Giuseppe, non so come lo dite in inglese. Giuseppe, amen, alleluia. E allora era lì piangendo, cercando la faccia di Dio. Dice che una sera Gesù arriva e dice, ma non sei stanco? Non sei stanco di caricare su di te questo peso? E lui dice, cosa Signore? No Signore, sai, abbiamo il gas da pagare, poi Signore, sai, abbiamo la luce da pagare, se no tu come puoi chiudere? Come tu puoi chiudere una chiesa che non ha affitto da pagare? Che è proprietà Dio l'ha dato proprietà dello stabilimento. Come tu puoi chiudere? Sono le fatture, sono le bollette. Fratelli e sorelle mie, dammi un buon me. Ho l'affitto. Alleluia, benedetto sia il nome di Dio. Allora non si può denunciare, non si può predicare liberamente, non si può denunciare dove uno tinge la sua forza. No, non si può. Fratello, vogliamo dire che si può in Cristo Gesù. Allora il Signore dice, Gesù, tu hai fatto i calcoli, non hai visto che non hai concluso niente, vai a dormire. No Signore, io non posso andare a dormire perché non ho ancora capito cosa
Signore dice, ho detto vai a dormire, dai a me quel problema, perché il pastore non aveva ancora dato il problema a Gesù. Si era incaricato lui di quel problema, ma la battaglia non è della profetessa evangelista Fatima, no, io sono solo uno strumento. Prendiamo Atti degli Apostoli 9:15. Atti degli Apostoli 9:15. La parola dice, ma il Signore gli disse, va, perché egli è uno strumento che ho scelto per portare il mio nome davanti ai popoli. Vuol dire che Paolo fu scelto come uno strumento a portare la parola di Dio ai popoli, ai re, ai figli di Israele. È Gesù che ha scelto Paolo. Saul chiamato Paolo. Allora quando uno ti sceglie, si incarica di te. Si incarica che tu devi mangiare, si incarica delle tue spese, perché ti ha assunto lui nella tua azienda. Allora se un essere umano può assumere una persona alla sua azienda e pagarlo lo stipendio e darle dei contributi pagati, ma Dio non può. Dio non può. Dove sta scritto che Dio non può? Allora devi stare attenta, perché noi minacciamo coloro che vengono, così non vengono, e poi quelli che i maschi li seduciamo e li seduci chi vuoi. Ascoltiamo la parola delle sorelle. Elia, mosso dalla gelosia, dice che in Israele non c'è nessuno che ti serve. Io sono mosso da una grande gelosia. Signore, non c'è più nessuno. Mo da dove sono venuto a uccidere 450 profeti di Baal. Isabel, suo papà è nei problemi perché non ha più sommo sacerdote. Se mi trova mi ucciderà e nessuno potrà farmi scappare, perché ho visto Nabo che è morto da lei. E comincia a cercare Dio. Sul monte lì sono digiuno e preghiera. E Elia comincia a cercare Dio. Allora quando Elia trova Dio, Dio dice no, ci sono ancora uomini e donne a cui bocca non ha baciato Baal e in ginocchio. Questi uomini e donne cerchiamo per annunciare, perché la Bibbia dice che il mondo aspetta la manifestazione dei figli di Dio. Non scenderemo ad abbracciare Baal. Noi non vogliamo inginocchiarsi davanti a Baal, o che la chiesa sia piena o no, non ci importa. Ma ancora nel 2026 ci sono ancora 7.000 qui in bocca e ginocchio dice di no a Baal. Amen. E dice sì a Gesù Cristo di Nazareth. Seducerete, userete il potere per deviare, ma vi creerete delle malattie nelle parti che avete usato per attaccare l'opera di Dio. Perché uno ha ricevuto i chiodi nella sua carne, uno è stato coronato delle spine perché questa chiesa esistesse. Uno ha pagato con la sua vita all'età di 30 anni, 3 anni. L'età di 33 anni per un maschio è l'età straordinaria. Gesù offre qualcosa di più prezioso di ogni essere umano. Allora ha detto in Matteo 16, prendi la parola con me. Matteo 16, 13. Ce la può anche leggere. Matteo 16, 13 fino a 19. Poi Gesù giunto nei dintorni di Cesarea. Poi Gesù giunto nei dintorni di Cesarea. Di Filippo. Domandò ai suoi discepoli. Chi dice la gente? Che sia il figlio dell'uomo. Essi risposero. Alcuni Giovanni il Battista. Altri Elia. Altri Geremia. O uno dei profeti. Ed egli disse loro. E voi chi dite che io sia? Simon Pietro rispose. Simon Pietro prende la parola e risponde. Tu sei il Cristo. Il figlio del Dio vivente. Gesù replicando le disse. Tu sei beato Simone. Figlio di Giona. Perché non la carne e il sangue umano ti hanno rivelato questo. Ma il Padre mio che è nei cieli. E anch'io ti dico. Tu sei Pietro. E su questa pietra edificherò la mia chiesa. E le porte dell'Ade non la potranno
vincere. io ti darò le Io chiavi ti darò le del chiavi regno dei del cieli. regno dei cieli. Tutto ciò Tutto ciò che legherai che legherai in terra sarà legato in nei cielo. cieli. E tutto ciò che scioglierai E in tutto terra ciò che scioglierai in terra sarà sciolto nei sarà cieli. sciolto nei cieli. Amen. Alleluia. Allora Satana dirà: ah, boh, avete detto così, figli miei, andate. Cercate quelli pecore un po' che non sono ancora sicuri, seduceteli. Spirito di seduzione. Già tu stai pregando che vuoi una donna. Non chiede la profetessa o pastore, all'apostolo, ma quella donna va bene. No, tu già sei già eccitata. Perché vedi dall'offerta, ti ha detto che è convertita. Come la profetessa dice: no, aspetta, no, non è il momento. Il pastore dice: aspetta, figlio mio, questa è appena arrivata, sto pregando perché il Signore mi dice se va bene o no. No, tu giri, come non va bene tu cambi chiesa, così sei libero. Dopo ti trovi nei problemi che sei oggi, sei messa male che non si può neanche dire perché è grande. E così Satana ti ha localizzato con la collera, l'orgoglio. Ma Israele, non è di quello voglio parlare. Satana si è alzato per dire: io sedusco gli agnelli più fragili e minaccio quelli più robusti. Ma tutto questo per che cosa? Per chiudere la casa di una donna? Per chiudere la casa di un uomo? Per chiudere la casa di una famiglia? No. In conclusione, Satana vuole che la casa di Dio sia chiusa. Di che non si può. Non si può. Oh, se non c'è luce c'è candela. Amen. Metteremo così tante candele qui che la luce basterà. Profetessa, noi che siamo alla moda. Non sai che si accendeva le candele al tempo le lampade a petrolio. E ancora c'è, li metteremo e lo diremo Dio. Se abbiamo freddo metteremo 10 calze e pregheremo Dio. Perché noi non scendiamo in compromesso e non abbiamo paura degli attacchi di Satana. Amen. Noi dobbiamo sapere, fratelli e sorelle, che possiamo rimanere una chiesa che non denuncia il peccato, paura di non poter pagare l'affitto, che non predica liberamente, francamente, dice l'Apostolo Paolo in Efesini 6, che io possa predicare francamente. Paolo predicava francamente, se no dimmi che cosa faceva in prigione. Leggi la parola e vedi quante volte Paolo era in prigione. Oggi che io e te stiamo predicando, ci sono dei uomini di famiglia che io e te abbiamo paura, hanno 5 bocche da nutrire, pure la moglie, e sono stati beccati perché i culti li facevano a casa. Di norma, se vogliamo guardare la legge, non si poteva predicare e pregare nelle case. Li hanno spiati. La prima volta che quando sono andati sono riusciti a nascondersi, ma potevano smettere. No, è lì che lo Spirito Santo fa assaggiare un'altra dimensione del miele, della presenza di Cristo, finché li hanno beccati. Quando li hanno beccati hanno trovato le Bibbie, hanno trovato i cantici, hanno arrestato questo pastore che faceva i culti a casa, perché ci sono delle chiese a casa. E così l'arrestano, lo mettono in prigione, lui rischia 15 anni di prigione. Perché cosa? Per Gesù. Ma tu adesso, quando uno dice, fa delle cose, no, ma dobbiamo fare piano, perché se no, loro non stanno facendo piano, loro toccano ciò che non deve toccare, loro fanno cose che se tu vedessi, tu fuggirai, non saluterai neanche, loro stanno toccando ciò che non si tocca, allora tu con paura accetti, fa niente. Che se mettono un po' di pupù qua fa niente, profetessa, basta che loro vengono e poi mettono pupù qua, scusatemi il termine, voglio essere franco con voi, e dopo mettono urine qua e poi dopo vogliono che l'opera sarà a tutta la santa. Scegli tu cosa vuoi. Vuoi riempire una chiesa che non ha più il controllo, lo Spirito Santo, o vuoi avere tempo allo Spirito Santo che lui riempie la sua chiesa come lui vuole. Fratelli e sorelle, la parola di Dio dice che lui corregge i figli che ama. La parola di Dio deve correggerci. La parola di Dio deve riprenderci. La parola di Dio deve amarci. La parola di Dio deve proteggerci. La parola di Dio deve coccolarci. Quando è coccolata, sì. Quando è denunciata, no. Un giorno un pastore sapeva tutti i segreti dei suoi membri. La chiesa cominciò a entrare, non avevano più una vita di santificazione. E uno veniva: pastore, sono caduta,
ho tradito mio marito, io non volevo, mi è successo al lavoro, ho detto no e poi sono caduta. E pastore dice, ma pregheremo, sulla cerca di non peccare più. Pastore, ti prometto, prega per me. Poi arriva il marito, un altro fratello. Pastore, devo parlarti, ho un problema, ho un figlio fuori e avevo quella ex che avevo e da tanti, adesso mo è incinta e non so come di tanti problemi che non c'era la santificazione in quella chiesa. Il pastore gridava a Dio, che cosa mi hai dato, che cosa devo fare? Se predica la santificazione è morto, da me. Comincia a pregare Dio, chiede a Dio. Allora il Signore dice, vai, vedi quel pastore giovane nell'altra comunità, dillo che io lo chiamo di venire a predicare nella mia comunità. Allora il pastore era contento che finalmente un pastore sarebbe venuto a dichiarare attraverso il suo stato tutti i segreti, a mettere nudo, tu che commetti adulterio, tu che fornica, tu che hai un figlio, tutti, tu scherzi con il suo stato, tu che fumi, tu che bevi, tu che... tutti i segreti, guardate le sorelle mie. Allora il giovane arriva, era una chiesa grande, lui era onorato giovane, per quello dicono di non dare... quello cosa ha detto, perché i giovani non darà troppo giovani, perché poi si vantano, non lasciano che lo suo santo si vanta, l'uomo si vanta al posto del suo santo. Allora cosa avviene? Lui va a dire a sua moglie, sai quella chiesa grande di Milano, mi hanno invitato, devo andare a predicare. No, ma quando arrivo lì, hai visto come predico, no? Hai visto tuo marito, no? Quando arrivo lì distruggo tutto là, ma gli farò vedere come Dio si usa di me. Non ha cercato per dire, Signore, perché mi mandi in quella comunità? Cos'è che non va in quella chiesa? Cos'è che vuoi che dico alla tua chiesa? Anche se domani non ti inviteranno a fare niente, ma tu sarai trovato giusto agli occhi di Dio. Anche se non ti gradiranno a fare niente, è meglio essere gradito da Dio che dai uomini. Israele, quando si predica la verità, tu per rigettare, attaccare, ma prima o poi ne avrai bisogno di quella verità per l'anima tua. Allora il giovane arriva la domenica, la chiesa era piena. Il pastore era contento che il Signore ha esaudito la sua preghiera. Quando entra ben vestito, elegante, profumato, l'orologio tutto di marca, cintura di marca, devono vedere che il pastore è venuto. Non ha dato gloria allo Spirito Santo. Quando sale sul pulpito comincia a manifestare parlare della gloria, la potenza, non era quello che la chiesa aveva bisogno. La chiesa era scesa che non aveva più una vita di santificazione. La chiesa è come qualcosa marcio, è come c'è l'umido sopra la chiesa e bisogna denunciare affinché ogni membro della chiesa porta l'umido suo. I vestiti sporchi che avete, l'Eterno ha aperto la sua mano domenica con visione per dire datemi che li lavo per voi, e nessuno ha portato un vestito da lavare. Allora quando finisce, il pastore lo guarda e abbassa la testa. Ok, Dio aveva dato un messaggio della santificazione. Lui lascia per la parola, dice no, se lui arriva lì a predicare la parola della santificazione e non vedranno che lui è usato da Dio. E il pastore dice, fratello mio, io non era di quello che mi aspettavo. Il Signore non mi ha detto che quello tu devi predicare. Quel pastore non è mai più stato invitato ad nessuna chiesa. Perché nel momento che Dio voleva usarsi di lui ha fatto come Saulo. È andato a farsi un monumento. Amen, alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Il Signore invita ancora un altro pastore. E il pastore viene a servire il suo santo e dice, vedi quel pastore là, quella piccola chiesa lì, vai e dillo che io lo invito. Quando il pastore è venuto, tu che vivi nell'adulterio, tu che concubisci, tu che hai un figlio, la chiesa hanno cominciato a piangere, ognuno ha portato i suoi vestiti sporchi a Dio, hanno cominciato a piangere, hanno cominciato a confessarsi, lo suo santo è scesa, guarigione e liberazione. Come vuoi predicare? Accettando che mettiamo un po' di pupù qua, mettiamo un po' di urini qua, traffichiamo un po', cosa vuoi predicare? Io ho detto, Signore, se tu mi hai chiamato per quello, io prendo la mia borsa e vado a sedermi tranquillamente e non ho problema.
ma ogni volta che tu mi farai salire, voglio praticare che noi abbiamo bisogno di essere più vicino a te per poter fare a me la tua volontà. Quando mi capisce, dobbiamo chiamare un cantico per le nostre offerte. Adesso la Rachele prenderà il nostro cestino per le nostre offerte, vogliamo ringraziare Dio. Amen. Vogliamo predicare. Oh, non avere paura. La crescita della Chiesa, il tuo lavoro, le tue benedizioni non dipende da me e te, dipende da Cristo Gesù. Se c'è Gesù, tu non temere. Israele andrà tutto bene. Nel nome di Cristo Gesù. Cantico 477, numero 477. Fratello Salvatore pregherà per le nostre offerte. Oh Signore Gesù, ti ringraziamo questa sera perché siamo qui nella tua casa per ringraziarti e per lodarti, oh Signore. Ti chiediamo, Signore, di benedire la Chiesa, tutta la Chiesa, ovunque sia in tutto il mondo. Amen. Sì, Signore, benedici tutte le comunità, perché tu sei il Dio universale. Ti preghiamo, Signore, di benedire l'offerta che noi ti rendiamo per dare gloria a te, oh Signore, perché tu sei il nostro Salvatore, Gesù Cristo di Nazareth, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Senti, Presidente, che raccoglie le nostre offerte, benedice la sua vita, riceve le nostre offerte, come vi ho detto in Malachia 13:11, portate le vostre offerte e dice la casa del tesoro, voi vedrete se una parola che del cielo a favore vostro. Come tuo figlio ha pregato, Oh, iniziò da una piccola scimmia e solo dopo un po' si accende e poi sfavilla. Così l'amor di Dio, amico nel tuo cuore, accettalo, accettalo, accettalo e vivrai. Amico anche per te morì il mio Signore, amico anche per te è risorto il Salvatore, ti chiama con amore, non aspettare più, rispondigli, rispondigli, rispondigli di sì. E come un fuoco in te questo amore si diffonde e pensa ad altri che non conoscono il Signore, racconta ad altri ancora che fa Gesù per te, raccontalo, raccontalo ed altri salverai. E come Un fuoco in te questo amore si diffonde e pensa ad altri che non conoscono il Signore, racconta ad altri ancora che fa Gesù per te, raccontalo, raccontalo ed altri salverai. gloria a Dio. Amen, alleluia. Apri le nostre Bibbie nel libro dell'Apocalisse 19, che è fino al versetto 21, ma stasera mediteremo dal versetto 11 a 16. Per l'ora e domani, con l'aiuto del suo Santo, se il Signore ce lo concede, ce lo permette, continueremo. Amen. Seconda venuta di Cristo, vittoria sulla bestia e sul falso profeta. Poi vidi, preghiamo, che Signore, se non avete pregato, Signore, ti vogliamo ringraziare, ti vogliamo lodare, ti vogliamo benedire, ti vogliamo glorificare. Vogliamo presentarti ogni membro di questa comunità al trono della tua misericordia, papà. Ti preghiamo di raggiungerli, di benedirli grandemente, di proteggerli. Benedici noi che siamo qui,
per onorarti della nostra presenza, perché tu ci hai dato la tua vita, tu ci hai dato un Salvatore e noi siamo grati a te. Padre, vieni, glorificati. La Bibbia dichiara che tu hai dato l'intelligenza di capire, l'intendimento di capire la tua parola, che stasera questa parola possa penetrare in noi e darci guarigione, vita, vittoria, protezione, soprattutto la guida verso di te, Padre, Padre nostro, nel nome di Gesù, nostro Dio Salvatore, il benedetto in eterno. Amen. Non sento un buon amen. Amen. Non sento un buon amen. Amen. Gloria a Dio. Poi vidi il cielo aperto ed ecco apparire un cavallo bianco. Colui che lo cavalcava si chiamava Fedele Veritiero, perché giudica e combatte con giustizia. I suoi occhi erano come fiamma di fuoco. Sul suo capo vi erano molti diademi e portava scritto un nome che nessuno conosce, perché lui era vestito di una veste tinta di sangue e il suo nome è la parola di Dio. Gli eserciti che sono nel cielo lo seguivano sopra cavalli bianchi ed erano vestiti di lino fino, bianco e puro. Dalla bocca usciva una spada affilata per colpire le nazioni ed egli le governerà con una verga di ferro e pigerà il tino del vino dell'ira ardente del Dio Onnipotente. E sulla veste e sulla coscia portava scritto un nome: Re del Re, Signore del Signore. Amen. Fin qui la lettura della parola di Dio. Il versetto 11 dichiara la parola, dice: poi vidi il cielo aperto ed ecco apparire un cavallo bianco. Colui che lo cavalcava si chiamava Fedele Veritiero. Ma chi è che vede il cielo aperto? È Giovanni. Amen. Fratelli e sorelle, ho detto che le nostre preghiere, lo spirito nostro deve salire su. Se la voglia di adorare Dio arde in mente, noi saremo più in fretta su. È vero che ci sono dei combattimenti spirituali, soprattutto la domenica, fratelli e sorelle mie, affinché le preghiere non salgono, come se c'è un blocco nell'aria contro la comunione, diciamo, della Chiesa e Cristo Gesù. Può succedere, sì, per quello che anche quando l'unto predica ci deve essere sempre degli intercessori. Anche quando si predica ci deve essere degli intercessori, affinché la parola che Dio vuole che sia predicata, Satana non prende il sopravvento. Non so se parla a qualcuno stasera. Nella Chiesa di Dio, quando la Chiesa è organizzata, con la preghiera e digiuno, con la voglia di Dio, la cosa avviene automaticamente, perché Dio è reale, è vivente. I miracoli sono una cosa normalissima per papà. Con la Chiesa ci sono uomini e donne che veramente sono figli di Dio, cioè non sono farisei scribi, che il loro obiettivo, il loro cuore è che l'opera di Dio cresca. Quando Dio per la sua misericordia ti porta uomini e donne che accettano, che confessano i loro peccati, che decidono di dare i loro vestiti all'agnello affinché egli lo lava con il suo sangue e di qualsiasi colore, questi vestiti cominciano ad essere bianchi come lui vuole e come lui comanda. Ho detto che avviene il soprannaturale nell'assemblea di Dio. Oggi l'uomo non cerca più Dio, le chiese sono vuote, ma se noi andiamo ora in ristorante, i ristoranti sono pieni. Se noi andiamo dove si beve l'alcol, le chiese sono, il luogo è pieno. O se va dove si fuma, i luoghi sono pieni. Ma dimmi che cosa hanno fatto? Anche che quella che vende le sigarette è maleducata. La gente viene comunque a comprare la sigaretta. Perché? Perché è diventata indipendente dalla sigaretta. È come incontrare un alcolista. Ma anche se il venditore è maleducato, non so se mi faccio capire, lui basta che quella gli dà il suo liquore o gli dà la sua bottiglia di birra, entrerà comunque. No, ma quella non fa niente, no, io ho bisogno della birra e non devo bere, io da stamattina non ho fumato, guarda che sto tremando. Non vedi? Perché l'uomo è amante a queste cose, piacere di questo mondo, ma niente di Dio. Dobbiamo pregare, fratelli e sorelle, affinché noi manifestiamo la potenza di Cristo Gesù.
Ma Dio vuole guarire, ma se i malati non vengono, che loro si sono fissati che la medicina, se i medici dicono che non c'è più niente, loro accettano di morire. Che cosa deve fare Dio? Anche se noi andiamo a gridare, quante volte abbiamo gridato negli ospedali che Gesù guarisce, che Gesù salva, quanti anni di gridare. Paolo in Asia 2 anni avevano la conversione. Paolo lascia Israele che era duro, collo duro, non vuole sapere di Dio, per cercare gli stranieri per evangelizzare. E per attacca la crescita di Dio, i figli che devono venire, l'empio, il lupo agnello devia gli agnelli. Non importa, perché comunque non è opera di suo padre. Ma noi vogliamo perseverare. In quel punto cosa bisogna fare? Profetessa Fatima, bisogna perseverare, bisogna rimanere fermi sulla roccia nella verità e perseverare. Anche se tu non vedi niente, persevera. Quando Cristo dice ai suoi discepoli, uomini di poca fede, ma l'acqua era nella barca. Profetessa Fatima, mi piace come predichi, mi va bene, ma io voglio vedere, l'acqua era nella barca, il problema c'era, ma Gesù dice uomini di poca fede. Allora di che cosa parli Gesù? Noi abbiamo ragione, perché l'acqua è ai ginocchi. Che cosa stai dicendo Gesù? Io non riesco a capire. Gesù dice comunque uomini di poca fede, perché la fede muove le montagne. E tante volte la malattia, le difficoltà ci spinge a tirare fuori quella fede. Israele, per solo Pauro, si è contato negli Atti degli Apostoli, 40 uomini cercavano di ucciderlo. Dimmi perché? Perché Paolo portava avanti la parola di Dio. Leggiamo Apocalisse 6, versetto 3, Apocalisse 3, 14, seconda Tessalonicesi 1, 7 a 8. Apocalisse 6. 2. Guardai e vidi un cavallo bianco, quello che lo cavalcava aveva un arco, e gli fu data una corona, ed egli venne fuori da vincitore e per vincere. Che Apocalisse 3, 14. All'angelo della chiesa di Laodicea scrivi: queste cose dice l'Amen, il testimone fedele e il veritiero, il principio della creazione di Dio. Chi ha seconda Tessalonicesi 1, 7 a 8, Salmo 96, 13. Seconda Tessalonicesi 1, 7 a 8, Salmo 96, 13. E a voi che siete afflitti, riposo con noi, quando il Signore Gesù appariva dal cielo, con gli angeli della sua potenza, in un fuoco fiammeggiante per far vendetta di coloro che non conoscono Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Amen. Salmo 96, 13. Sarà Rachele se prendi la Bibbia. 96, 13. Amen. In presenza del Signore, poiché Egli viene a giudicare la terra, Egli giudicherà il mondo con giustizia e i popoli con verità. Amen, alleluia, benedetto sia il nome di Gesù. Versetto 12, i suoi occhi erano come fiamma di fuoco, sul suo capo vi erano molti diademi e portava scritto un nome che nessuno conosce, perché lui, perché sul suo capo c'erano dei diademi. Se noi leggiamo nel libro di Levitico, per l'ordine di Dio fu fatta questo anche per Aarone e per i suoi figli, perché qui noi vediamo i suoi occhi, ma è un sommo sacerdote. Israele, noi vogliamo servire Gesù. È vero che nella Chiesa di Dio
dice che lasciate crescere la zizzania e il grano, perché nel togliere la zizzania non perdi il grano. Ma immaginati di avere tutto zizzania. Devi bruciare prima quelle zizzania e seminare, lasciare il suo santo seminare questi grani. Se Satana attacca l'opera di Dio con tante zizzanie, come fai? Puoi lasciare le zizzanie crescere la casa di Dio. Sto parlando. Quando Gesù arriva è tutto zizzania. Anche se tu non dici guarda che sei zizzania, se tu non diventi il grano, il Signore brucerà. Quando tu dici così, allora no. Sorelle, noi vogliamo essere il grano. Amen. Siamo nati, quando siamo stati salvati eravamo delle zizzanie. Non conoscevamo Dio, seguivamo i nostri dei. Ognuno adorava quello che il suo padre e sua madre ha insegnato. Ma oggi noi abbiamo conosciuto la verità che è Cristo Gesù e vogliamo servire l'agnello. Amen. Alleluia. I suoi occhi erano come fiamma di fuoco. Dio ha fatto la lingua dei suoi unti una fiamma di fuoco. Allora il fuoco non è che tutti i giorni ti va a cuocere le patatine viste. Ogni tanto ti brucia. Stavo cucinando, cosa è successo? Il fuoco, non sono stata attenta, volevo prendere il cucchiaio per girare il sugo, mi sono bruciata. Ma è lo stesso fuoco che ti cucina il cibo che ti piace. Dio ha messo sulla lingua dei suoi unti una fiamma di fuoco. E se tu sei un uomo, una donna spirituale, vedrai se questa donna è da parte di Dio o no, perché Dio ti mostrerà in quella lingua c'è una fiamma di fuoco. E dire questa è l'unto di Dio. Questa è una serva di Dio. E Gesù qui non è la lingua, sono i suoi occhi, che sono una fiamma di fuoco. Vogliamo leggere qui Apocalisse 1, 14, Apocalisse 6, 2, Luca 10, 2, Giovanni 17, 5. Apocalisse 1, 14, Apocalisse capitolo 6, 2, Luca 10, 2, Giovanni 17, 5. Il suo capo e i suoi capelli erano bianchi, come lana candida, come neve. I suoi occhi erano come fiamma di fuoco. Che Apocalisse 6, 2, Luca 10, 2, Giovanni 17, 5. Guardai e vidi un cavallo bianco. Colui che lo cavalcava aveva un arco, ed egli fu data una corona, ed egli venne fuori da vincitore per vincere. C'è Luca 10, 2, Giovanni 17, 5. E diceva loro, la messe è grande, ma gli operai sono pochi. Pregate dunque il Signore nelle messe perché spiega degli operai nella sua messa. Amen. Qui parla di pregare. Perché se non sono gli operai assunti da papà non possono lavorare. È come nell'azienda che tu lavori, sei il datore di lavoro, non assume, il tuo collega non può lavorare. Anche se gira lì, passa un po' la scopa, usa un po' il soffiatore, ma cos'è? Perché non lavora e non entra in fabbrica? Ma lui non è stato assunto. Lui ogni tanto pulisce davanti all'azienda, ma non è assunto. Noi dobbiamo chiedere a Dio se vuole assumere Tizia o Caia. Noi non dobbiamo assumere al posto di Dio. Amen. Siamo l'azienda di papà. Papà, c'è questo uomo, questa donna, questo uomo. In questo reparto ci manca 2, in altro reparto ci manca 1. Ma devi chiedere, Signore, per quello che Pietro dice, tu che scruti i reni tra Giuseppe e Mattia, chi tu scegli? Spirito Dio. E lo Spirito Dio poteva dire, scelgo Giuseppe, ma non l'ha scelto, ha scelto Mattia. Non è Pietro che ha scelto Mattia, non è Filippo che ha scelto Mattia,
Allora Giuseppe poteva dire, ma ve la faccio pagare, perché potevate scegliere me e avete scelto Mattia, ma adesso caccio spiritualmente tutti quelli che vengono in quella chiesa, ma tu puoi cacciare Gesù, vai a cacciare Gesù, vai a cacciare il Cristo di Dio, vai a cacciare il suo sangue, vai a cacciare la sua chiesa. Tu non puoi, sei solo un goccio d'acqua in mare, non puoi e non potrai mai. Devi ravvederti e accettare che Mattia ha vinto e che Dio ha preferito Mattia. Devi attaccare, devi dire: Signore, dimmi io dove posso servirti, se posso pulire la tua casa, se posso pulire i tuoi bagni. Che ci si sente così orgoglioso. Mi ricordo quando il Signore mi chiamò, una coppia dice, ridendo di me, in quel momento neanche una sedia ne avevamo, e butta la battuta per dire quella. Io mi sono abbassata, ho accettato la parola. Quando tu mi vedi, posso essere serva di Dio, ma per grazia sì. Amen. Non posso. Questo Signore del Signore, questo Re del Re, io posso parlare di Lui? Non posso, non sono degno. Ma la Bibbia dice che per grazia. Paolo dice che io non ero un malfattore, il brigante sono io, ma la grazia, Efesini 2, è giunta anche a me, Paolo. Ti piace Paolo, ti deve piacere quello che Dio sceglie allora, perché Paolo non poteva. Katia Kurma, lei lascia suo marito perché si innamora di un altro uomo sposato. Vai a leggere la sua storia. 40 anni fa, se tu la vedessi, tu direi: questa è una peccatrice, sto lontano da lei. Ma come le sue sono si è usato di lei tremendamente. Dove è uscito Benin? Dal ministero di lei. Amen. E quanti uomini anche nel mio paese. Ma come è iniziato? Rab la prostituta, c'è la sua discendenza in mezzo a Israele, sì o no? Sì. Ma Dio cerca un cuore che dice: io di marito non ne ho. Gesù dice: hai detto la verità. Tu non puoi servire Dio che non puoi dire la verità. Io ero un fariseo, un scribe, ma Gesù, io mi ravvedo, salva anche me. Giuseppe è lui che andò a comprare il tessuto nuovo per avvolgere il corpo del maestro. Sai cosa vuol dire? Che il tuo denaro serve a Dio per comprare un tessuto nuovo? Sai cosa significa nel regno dei cieli? Che tu il tuo denaro serve per l'opera di Dio? Soltanto se tu sei contro la croce di Cristo e hai per croce la croce di Satana. La croce di Satana è la croce contraria, perché lui deve sempre fare qualcosa di contrario di quello che Dio ha. Noi non abbiamo la croce contraria e noi non la vogliamo. Noi vogliamo la croce dove Cristo ha dato la sua vita, dove Cristo ha dichiarato in Giovanni 19,30 che ogni cosa è compiuta, dove Cristo ha vinto il mondo, dove Cristo ha vinto Satana. Noi non abbiamo la croce contraria. Allora tu non puoi dire che la croce contraria e vuoi servire Gesù. Non si può. Non si può. Non si può. Allora dice così, profetessa Fatima, non c'è più nessuno. Anche lì ha detto che ero rimasto solo io. Non c'è più nessuno, Signore, che ti vuole servire. Sono rimasto solo io. E se mi vedi qui in questa montagna, sono mosso da una gelosia. No, una grande gelosia di te. Se Israele non può servirti, io ti servirò. Gesù disse: Signore, Israele, ascoltate, se volete adorare gli idoli dei vostri padri, andate. Ma io e la mia casa ho detto che c'è sempre uno che dice no. Allora Elia, papà dice: Elia, guarda che non sei solo tu. C'ho 7.000. Ora vai, prendi Eliseo, ungilo e stabiliscimi questo re di Israele. Il Signore comincia, lui deve guidare la sua chiesa. Lui deve dare la parola che vuole che sia predicata. Se non dà, non predicare niente. Vieni sul pulpito, canta, adora Dio e vai a casa. Se ti dice perché non mi hai dato la parola, che cosa vuoi che predico? Dio parla, Dio è reale, Dio è vivente. Se no ti stancherai. Se Dio non è vivente in te,
Come fai a pregare tutte quelle ore se non hai vissuto un Dio vivente, un Dio che si arrabbia, un Dio che ti riprende, un Dio che ride con te, un Dio che ti coccola, un Dio che dice qui hai fatto grosso, un Dio che vive. Dice per servire un Dio vivente. Alleluia. Abbiamo letto Giovanni 17,5. Amen. Okay. Ora, o Padre, glorificami tu presso di te, Amen. della gloria che avevo presso di te prima che il mondo esistesse. On peut parlare per il versetto 13, Esaia 63, versetto 2 a 3. Esaia 63, 2 a 3. Versetto 13 ci insegna e dice, era vestito di una veste tinta di sangue e il suo nome è la parola di Dio. Questo versetto è straordinario, perché quando la Chiesa di Dio Satana attacca violentemente, non c'è un posto dove quella Chiesa non è attaccata. Quando tu entri, è quella, è lui che dice che è Gesù, è lui che dice che è figlio di Dio, è lui, sì. Dicevano così di Gesù. Per loro aveva bestemmiato. Gesù non bestemmiare, così riempiamo la Chiesa. Non dire che tu sei un figlio di Dio, noi lo sappiamo, no? Però lascia, così riempiamo la Chiesa. Ma Gesù è figlio di Dio. Gesù è Dio. Filippo, perché dici mostrami il Padre? Chi ha visto me ha visto il Padre. Io sono la via, la verità e la vita. Marta, io sono la risurrezione e la vita. La gente non vuole più ascoltarla. Non ci importa. La gente è amante di tutto ciò che non possiamo fare niente. Ma noi il nostro compito dobbiamo mettere in pratica. Andate nel mondo e predicate la mia parola. Chi avrà creduto sarà battezzato, sarà salvato. Chi non avrà creduto sarà condannato. Paolo si scoraggia. Paolo decide di chiudere la sua borsa e andarsene via. E la notte il Signore viene. Paolo, il Signore basta. Adesso gli hanno dato dei pugni. Come fai a sapere? Ma puoi stare zitto lì ancora tu con questo Gesù, basta. Lo danno dei pugni. Ha detto 40 meno 1, 39 pugni. Wow. Leggiamo Isaia 63, 2 e 3. Amen. Perché questo rosso sul tuo mantello e perché le tue vesti sono come quelle di chi calca l'uva nel tino. Io sono stato solo a calcare l'uva nel tino e nessun uomo di fra i popoli è stato con me. Io li ho calcati nella mia ira, li ho calpestati nel mio furore. Il loro sangue è spruzzato sulle mie vesti e ho macchiato tutti i miei abiti. Amen. Qui è Cristo che parla. 14, gli eserciti che sono nel cielo lo seguivano sopra cavalli bianchi ed erano vestiti di lino fino bianco e puro. C'è un esercito in cielo, l'esercito celeste combatterà contro l'esercito del regno delle tenebre. L'esercito delle tenebre viene dagli abissi. Gesù scende sottoterra per vincere lo spirito della morte e riprende la chiave di questo soggiorno della morte. Cristo è in possesso di quelle chiavi. Gesù non entra soltanto nel tabernacolo non fatto da man d'uomo che è scritto nel libro dei Ebrei con soltanto il suo sangue. Gesù entra anche con una chiave che era in possesso Satana. Ma dove Gesù scende per combattere? Sottoterra. Sottoterra. Vogliamo leggere qui, non ho scritto nessun versetto,
Versetto 15, dalla bocca gli usciva una spada affilata per colpire le nazioni ed egli le governerà con una verga di ferro e pigerà il tino del vino dell'ira ardente del Dio onnipotente. Vogliamo leggere qui Isaia 11 versetto 4. Isaia 11 versetto 4. Che è Isaia 11 4 versetto 4. Ma giudicherà i poveri con giustizia, pronuncerà sentenze eque per gli umili del paese, colpirà il paese con la verga della sua bocca e con il soffio delle sue labbra farà morire l'empio. Dobbiamo leggere Salmo 2,9, Giovanni 1, 10, 11, Giovanni capitolo 1, 10, 11, Matteo 24, 31 e 30, 31. Tu le spezzerai con una verga di ferro, tu le frantumerai con come un vaso d'argilla. Amen, questo è Salmo. Amen. Giovanni capitolo 1, 10, 11. Prendiamo anche Matteo 24, 30, 31. Prendiamo Zaccaria 14, 3 a 4. C'è a Matteo, anche possiamo iniziare dal versetto 29. Inizia anche versetto 29 a 31, che è bellissimo. 10-11. Amen. Giovanni 1, 10, 11. Amen. Amen. Egli era nel mondo, e il mondo fu fatto per mezzo di lui, ma il mondo non li ha conosciuto. È venuto in casa sua e i suoi non l'hanno ricevuto. Amen. 11, amen. Matteo 24, versetto 29 a 31. Amen. Prendiamo anche Zaccaria 14, 3 a 4. Isaia 64, 1 a 2. Vogliamo leggere anche quello, perché tanto abbiamo finito. Chi ha Zaccaria 14, 3 a 4 lo può già leggere. Matteo 24, 29 a 31. Zaccaria 14, 3 a 4. Amen. Poi il Signore si farà avanti e combatterà contro quelle nazioni, come egli combatté tante volte nel giorno della battaglia. In quel giorno i suoi piedi si poseranno sul Monte degli Ulivi, che sta di fronte a Gerusalemme, a oriente. E il Monte degli Ulivi si spaccherà a metà, da oriente a occidente, tanto da formare una grande valle. Metà del monte si ritirerà verso settentrione e l'altra metà verso il meridione. Amen. Il Signore combatterà. Sarà ancora un altro combattimento. La cosa fondamentale mia e tua di assicurarci che io e te abbiamo questi vestiti bianchi, non finta bianchi, ma bianchi perché Dio ce li ha dati. Non è per offendere, ma per noi stessi, perché non ci si può beffarsi di Dio. Dio ha dato il suo figlio affinché io e te otteniamo in lui salvezza, vita eterna. Ma se noi vogliamo ingannare noi stessi, gli uomini, noi non possiamo ingannare Dio. Vogliamo convertirci, ravvederci, lasciare quella via tenebrosa, confessare e venire a Cristo Gesù. Amen. Abbiamo letto Zaccaria, Isaia 64, 1 a 2. Prende anche Apocalisse 14, versetto 19. Cosa abbiamo noi? Amen. O squarciassi tu i cieli e scendessi, davanti a te sarebbero sparsi i monti, come il fuoco accende i rami secchi, come il fuoco fa bollire l'acqua. Tu faresti conoscere il tuo nome ai tuoi avversari, e le nazioni temerebbero davanti a te. Amen. Un giorno ho detto, Signore, se tu togliessi un po' il dragone che è scritto nell'Apocalisse 12, 7, chissà se gli uomini ti avrebbero accettato. Intanto sono i miei pensieri a me umani, perché tante volte c'è tanta influenza
del serpente antico e tanta influenza del dragone. Sono pensieri miei che purché qualcuno si salvasse. Amen, alleluia. Andiamo a leggere, abbiamo detto Apocalisse 14:19. Apocalisse 14:19 ci ce l'ha. Amen. L'angelo lanciò la sua falce sulla terra e vendennò la vigna della terra e gettò l'uva nel granduttino dell'ira di Dio. Mentre il fratello leggeva, ho guardato un po' il telegiornale, un po' quello che i nostri fratelli hanno vissuto la parte di Sicilia. Ho sentito la testimonianza di un uomo che aveva appena comprato la casa. Si era fatto il mutuo, la banca aveva accettato, ormai la casa era tutta a posto. E oggi non hanno più niente, non c'è un luogo per lavarsi, non c'è un luogo per mangiare, non hanno più niente, tutto è crollato. Perché realmente non c'è qualcosa di concreto qua. Noi possiamo fare progetti, avere delle bellissime macchine, non lo so, ma tutto rimane qua. Nulla avviene con noi. Perché tutto ciò che l'uomo può avere con le sue forze è comunque per un tempo. E quanti per la guerra oggi non hanno più nello stesso cielo, fratelli e sorelle miei. Se prendiamo l'aereo o un pullman per un paio di ore, arriveremo a un luogo dove si spara 24 ore su 24 ore, che i ragazzi non vanno a scuola, che è tutto bloccato. Ho sentito negli Stati Uniti che mi dicono che la neve è caduta fino a 3 metri. La scuola è bloccata, non si può neanche aprire la porta di casa. C'è neve dovunque e sono in casa. Bisogna arrangiarsi, bisogna stare a casa, mangiare, riscaldare. Anche quando uscivano tutti si spegneva un po' il riscaldamento. Immaginate anche da avere i bambini sotto questo stesso cielo. Per quello che ogni giorno permette deve essere un motivo di gioia, un motivo di pace, perché noi non dobbiamo aspettare quando le cose vanno male e che diventiamo normali. Quando le cose vanno bene non li godiamo. Israele, c'è chi oggi non ha più casa, non ha lavoro, non può più andare a scuola, non può neanche lamentarsi, perché quello che sta vivendo è disumano, ma lui la sta vivendo, fratelli e sorelle mie. Dobbiamo correre tutto a Cristo Gesù. Colui che la parola dice nel versetto 16, e sulla veste e sulla coscia portava scritto un nome, Re del Re e Signore dei Signori. Leggiamo Apocalisse 22:12, è questo Dio che io voglio, è questo Dio che voglio predicare, è questo Dio che vuole annunciare. E non vogliamo scendere in compromesso, come dice Nabo, non venderò l'eredità dei miei padri. Esau vende l'eredità. Saul perde il controllo con l'orgoglio, ma noi vogliamo rimanere fermi nel Vangelo di Cristo. Vogliamo pregare quando veniamo in chiesa. Amen. Tanto a casa non è che preghiamo tanto, ma quando veniamo in chiesa vogliamo spostarci a dare lode a Dio, a farci gara, dice l'Apostolo Paolo, nell'alzarci la preghiera. Nel nome di Yeshua Massia, nel nome di Adonai. Vogliamo leggere Apocalisse 22, versetto 12. Ecco, io vengo presto e con me avrò la mia ricompensa da dare a ciascuno secondo le sue opere. Amen. Noi abbiamo iniziato oggi le nostre ore di preghiera fino a domenica. Dobbiamo rimanere alla presenza di Dio 24 ore fino a 48 ore. Rimaneremo in preghiera. Vogliamo invitarvi a pregare con noi. Saremo un po' in diretta, un po' no, ma vogliamo pregare anche per voi. Scriveteci se qualcuno ha bisogno di preghiera. Se qualcuno sta passando un momento difficile, vogliamo cercare Dio, vogliamo avvicinarci a Dio, vogliamo ravvederci e cercare Dio, perché Dio ancora si lascia trovare. A 5 lo cerca veramente con un cuore vero. Vogliamo chiedere al Signore di bruciare tutto ciò che è falso, tutto ciò che si vuole dare spiritualmente affinché impedire la benedizione di Dio, che il fuoco del suo santo, che il fuoco negli occhi di Cristo possa consumare ogni cosa e che il nome di Cristo sia glorificato
che l'opera di Dio possa prosperare, non dipendendo di un uomo o una donna, ma dallo Spirito di Dio che è con noi. Amen. Dobbiamo alzarci e pregare. Signore, ti vogliamo lodare, ti vogliamo benedire, ti vogliamo glorificare. Sei un Dio wow, un Dio meraviglioso. Noi scegliamo, ti chiediamo perdono, ti chiediamo aiuto, ti chiediamo misericordia. Vogliamo in queste ore di pregare non rimanere a casa, ma correre la tua dimora, perché nulla è qui, è eterno. Tutto è un tempo, la casa, la macchina, tutto ciò che noi possediamo ha un tempo. Satana cerca di attaccare ciò che è nostro, Satana cerca di bloccare, ma non può bloccare chi ha scelto Cristo, perché la salvezza è assicurata attraverso il sangue di Dio, il sangue dell'agnello. Signore, ti vogliamo ringraziare perché noi sappiamo che avverrà questa battaglia dal nostro Dio che è Re del Re, Signore del Signore. Grazie per la tua parola, rimani con noi durante questa notte, dacci la forza, dacci lo zelo per dare solo a te la lode e l'onore. Signore, rimani con noi, ti chiediamo ogni cosa e di benedire quello che hanno seguito in diretta. Padre, ti chiediamo ogni cosa nel nome di Cristo Gesù, nostro Dio e Salvatore, il benedetto in eterno. Amen. Amen, pace a tutti. La diretta credo che noi partiremo domani. Penso che prima delle 8:30, perché saremo qui in preghiera. Vogliamo pregare anche per voi. Vi abbracciamo, vi amiamo nell'amore del nostro Dio Salvatore Cristo Gesù. Pace